Buongiorno, dobro jutro, guten morgen, buon day. Sì, sono certe persone che hanno paura di lasciarsi voler bene, non si sa perché, ma si vede che se tu ti svicini a loro, o che fai un fente di non capire, o che è vero che non capisci che tu voglisci bene, se capisci che tu voglisci bene, sono certi che ti tengono a distanza. Parce, forse te sono stati feriti e proprio te perché non hanno gusto poi di disarmarsi, perché lasciarsi voler bene, alleviarsi la porta del cuore, lasciare che l'altro li entri dentro di te. E allora, se sono stati scottati, sono stati ben attenti. Di che altre bande, lasciarsi voler bene, all'udì, corrispondi all'amor che all'udì, voler bene. E qui sa se si è buoni di voler bene, quante non si è stas volus bene o si è stas feriti. Ogni muti ha la vita, la vita è fatta per... I essi volus bene e voler bene, che è la vita. E io us auguro di essi persone che si lasciano voler bene per arrivare a voler bene. Buona giornata e buona vita.